Fondazione Radio Magica Onlus presenta La casa delle Agane. Illustra Paolo Gallina. Vi raccontiamo una storia tutta speciale. Ha a che fare con la natura, con la magia che spesso coinvolge le donne e con l'amore. Questa storia si svolge vicino al Rio Barquet, un piccolo corso d'acqua tra Anduins e Vito d'Asio, nelle montagne sopra Pordenone. Proprio qui c'è la Chiase de las Aganas, ovvero la casa delle Agane, creature femminili vissute tanto tempo fa. La casa delle Agane è una grotta che si può visitare tuttora. È costituita da un'ampia apertura rivolta a est, a 473 metri di altezza sul livello del mare, scavata nel calcare di origine cretacica. La grotta, che tanti conoscono, è formata da una galleria lunga 305 metri, diretta da est a ovest. A un po' meno di metà percorso c'è un piccolo corridoio laterale, lungo una trentina di metri. La galleria ha forti dislivelli e 6 pozze d'acqua, profonde circa 1 metro. Dopo le piogge, lì si forma un torrente. Ed è in questo spazio naturale e pieno di fascino che abitavano le Agane. La comunità le considerava streghe e le aveva allontanate dal villaggio. Così queste donne vivevano da emarginate. Si diceva che mangiassero i bambini e che fossero inguardabili. In realtà erano delle creature umane, forse un po' bruttine, una via di mezzo tra le ninfe dei boschi e quelle delle acque. Si erano abituate a stare insieme, tra femmine, per sopravvivere nel bosco. Conoscevano tutte le erbe spontanee e le utilizzavano per aiutare i cacciatori e le persone che si perdevano nelle montagne. Erano creature strane ma buone. Aiutavano i forestieri, medicandoli come solo loro sapevano fare, con dedizione e cura. E nonostante l'aspetto esteriore, il loro animo era bellissimo e la luce dei loro occhi era speciale. La leggenda narra che un giorno un cacciatore si innamorò di un'agana, riconoscendo l'animo stupendo celato dietro lo sguardo. Quando la donna se ne accorse, decise di rifiutare quest'amore speciale per non abbandonare le sue compagne. Purtroppo, però, la sofferenza di aver rinunciato all'amore fu così tanta che un giorno la giovane agana decise di utilizzare i propri poteri per trasformarsi in un piccolo pipistrello. Così poteva volare sia dentro la grotta, vicino alle amiche e alle sorelle, sia vicino al cacciatore, il suo amore impossibile. Di notte, quando nessuno la vedeva, sbatteva le ali intorno alla finestra del giovane innamorato, volava sul tetto, si metteva sotto la grondaia e piangeva. Da quella volta, nella grotta delle Agane, volano tantissimi piccoli pipistrelli dagli occhi luminosi. Non si sa chi siano veramente, ma sono lì da sempre. In paese, qualcuno dice che i piccoli pipistrelli siano in realtà le Agane, che si sono trasformate per restare per sempre insieme. Fondazione Radio Magica Onlus ha presentato La casa delle Agane, grotta in calcare di origine cretacica risalente a circa 100 milioni di anni fa. Anduins, Pordenone.
Tutti i racconti del progetto Smart Radio sono disponibili su www.radiomagica.org.